Diciamo, diciamo che ci sono... Aspetta, ma ti puoi fare strano? Eh sì, eh! Eh vabbè, cioè, quadriamo un po' il negozio qua su! Oh, guarda il negozio! E' un video in cui apriamo tutto! E lei mi stava presto per il rosso! Sì, che si apriamo tutto la chiapra massima di pollato! Sei giorni di video! Allora, prepariamo le postazioni qua che... Sbustiamo di bella! Non ti ha fatto effetto, la droga! Allora, vediamo un attimo! Intanto qua, signor cameraman... Ormai... Ha chiamato Spini per prima... E voleva reclutare Daniel? Eh no, è l'ora di pranzo? No, non ti ha risposto, mi piace! Ah, eh... Non da Catch the Mall? Chissà quando si è perso! Sì, allora... Lo segue, lo segue... Sto ragazzo qua fa dei film assurdi! Ma cosa stiamo facendo? Stiamo preparando, sbustiamo tutto! Attenzione, sbustiamo tutto! Tutto! Tutto il negozio, non rimane più niente! Sei giorni di sbustaggio! Non c'è più niente! Stiamo facendo le figurine... Ma sei alternativo con le buffie? Sì, guardo... Se stai per la camminata... Se non troveranno... Poi dopo risponderemo forse... Bene, bene, bene... Ma andiamo a noi rispogliere... Ma cosa facciamo? Adesso vediamo... Valedetto! Te che mi metti a posto i fit... Adesso mi crude tutto il naso! Cibro! Cibro, cibro, cibro! Cibro... Bene, bene... Bene, bene... Ma non benissimo... Cibro... Ma... Ce l'ho ancora di pochmello? Chi che la ripita? Io! Eh! Sì, andiamo a sì! Pronti? Ah... Ah, becca! Sta arrivando Fichi? No, eh... Non giuro... C'è qualcosa che non vale... Filtro da connessi... Il filtro non va al filtro... Il filtro... Il filtro che non filtra... Filtrare... Senza filtro... No, ma se... Va bene così... Me l'hai già chiesto... Io devo dare... No, è diverso prima... No, senza filtro... No... Eh... Va bene, comunque... Siamo pronti? Siamo caldi? Adesso sbustiamo Yugi, Magic e Pokemon... Tutto... Ok? Ready? Siamo... Uno? C'è? Non è... Disparito... Sì, sigla, sigla, sigla Sì, sì Pokémon Yugi, Magic Chux, e Booster Ciao, Kiki Ciao, cameraman Buongiorno Ciao, ciao a tutti Non sappiamo ancora cosa faremo in questo video Ma neanche io, è una cosa bella quella Non lo sa nessuno No, stiamo improvvisando tutto Questo mettiamolo qua Sbustiamo, sbustiamo un po' a caso Via, dai Apriamo Sagra di due ellanti Via, oggi si sbusta Ah, grazie Super random Sagra di due ellanti Daniele, vuoi sbustare tutta la confezione? Facciamo un revival di tutte le cose più belle uscite quest'anno Io mi fido Daniele Vabbè, è qua E' qua Come us E' qua, chi uomo Siamo in diretta A prendono, se ne vanno Un disastro Un disastro E' qua io Cioè, se è pazzo Allerò Non solo con me Nel senso condividiamo i disagi Apriamo, apriamo, vai, vai Attenzione Attenzione Cosa c'è libero in dusa? Tutto Numero 8 Spettacolo 28 Pescatrice silenziosa contro la mente Attenzione Rammetta degli alberi Spettacolo Vai Io ho trovato Evocare in catena Che secondo me questa però è buona No, non è vero Molto bene Velo bianco Questa è il top Come l'altro Immaginavo Muro di potere Stratop questa Perché anche viola Viola si abbina alle mie scarpe nuove E poi Drago del giudizio Che va bene Boss Dice che è buona Io mi fido E' la E' buona questa Davvero però Si abbina comunque anche questa Alle scarpe nuove Attenzione E lui Attenzione Apri bene le buste Tutto Al contrario Com'è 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 Gira e falle vedere Cioè, non è che facciamo Troppo Scilab Ah, di morbidezza Scilab Fa il ragno Scilab Scilab Ha ordinato Vai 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 poi Manca Velo bianco Non devo farle scroccare Gozuki Che è il parente di Gozuki Un eroe sopravvive Questa è carina Carina La diva La diva del mare Ho vinto io Nei maschi Ho vinto Kiki Ho vinto io E adesso Ixola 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 Kiki vince i Yuvi Attenzione Di qua Di qua Mi si parte Mi ha appena detto Che scarsezza Vai su Mi lo capi Non mi fido il boss Vai Attenzione Ci va la camera Prego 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 Io non mi fido il boss Attenzione Mi stanno parlando dietro Attenzione Attenzione Arasolare Di Kijali Ma se c'è la foil Non c'è la foil Però è forte Kijali Bosch in vantaggio Io ho aperto il pacchetto Passo in vantaggio Bosch Attenzione Grazie Vraska Vraska foil Attenzione Ah le dridi Mi piacciono un sacco Hanno una bella L'arte Qui ci sono anche I tritoni Non morti Oh Vampiri Attenzione Oh rap Vai Kiki Vai tranquilla Sono 854 carte Quindi facciamo così Facciamo notte Ah scusa E adesso vado Madonna C'è il rinvento Abbiamoci Girare al fortissimo Sia una bella Bravissima Oh Questa si che non serve a niente Molto bene E' fortissima Soprattutto in commander Allora ho trovato una bella carta Attenzione Al momento Bosch è davanti a Kiki In questo sbusting di magic Sono per magic Sbusterò Sono per magic Sbusterò Una delle nostre terre Che si flippano foil Vai Oh Attenzione Ah già Sono forno Ma io volevo Stable E dopo Per dopo facciamo anche Stable Oh dai Pugnale Sono sempre meglio di voi Almeno questa si gioca Pugnale Bravissimo Bravissimo Lo conosce solo lui Ragazzi almeno si gioca Adesso vi spiazzo tutti Adesso non basta Spondo che ci vuole Spondo che ci vuole Bia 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 Cosa facciamo Eh Tapulele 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 Ma in italiano In italiano In inglese In inglese In inglese In inglese vai Un Due Tre Vai Attenzione Non è Dai Shur Vieni qua Agili Freschi e divertenti Chissà dove ho lasciato le bustine aperte di prima Gonecacciano Attenzione attenzione Oh attenzione Sol galeo Posso in vantaggio con sol galeo Sol galeo Vanillax Stiamo facendo schifo totale Spettacolo Oh come è non è forte Vai avanti Attenzione le leonisca Non è più forte del vostro No sono tre ciofeche Tutte e tre, è più bello lui, lui è bellissimo Siccome abbiamo fatto schifo al cubo Ma questa è stata tremenda Ma perché? Io vado per l'italiano, voi tu non avete letto l'inglese No, non è vero Tutto l'italiano e io l'inglese Tutto l'italiano È solo un burlone Attenzione, io brillo Io brillo Io brillo, attenzione, lei quasi Io brillo Oh signore, son sordo Attenzione Ma non è questa, guarda dopo È perché le sospanze Il piano in pubblico mi capisce Attenzione Oh, matchup Bella Bella Guarda che io c'ho già il bordino lì Lo vedi, lo vedi il bordino Oh, bordino Bordino, mortuno Oh, che bello Che bello Che bello Quindi chi ha vinto questa match? Io Perché era matchup Ha vinto io due Ti ti vantaggio? Vabbè, allora, chi chi due? Boss 1 e 3 e 0 Sì Certo Battle pack Hai bisogno anche tu di calorie È vero? Battle pack Ma perché bisogna mangiare sempre? No, mi amo Grazie Battle pack c'è raijeki Sì Se si trova raijeki Chi trova raijeki Vincitutto Deve pagare il canone Deve pagare il canone Attenzione Raijeki L'ho capito adesso Era meglio Era meglio Lo lasciamo stare Attenzione Oh Strava possesso Vuol dire che raijeki Adelio Ma però c'è anche K verde Niente male Drago tempesta Saggio Uh, Drago tempesta Oh, che forte Ma che foil È bello Drago tempesta Quando è uscito era bello Il cameraman non è troppo d'accordo Vai Kiki Io non lo so Attenzione La sma del caos Eh, va bene Attenzione Bellissima Non è vero La carina non è vero Attenzione Oh, raijeki No, no È verde È verde È natale Guarda Ci sono le stelle di natale Oh, spada di te Gha detto Mamma mia che bella Stai dicendo Mamma mia che Ci facciamo tre busti Di assemoli Ma qua Chi ha vinto Ha vinto Io E la foia Io Dove dubito la tempesta Beh, me che forte Mi sa che un po' più Però È il vantaggio Kiki Vai Kiki Vai Kiki No, no, no Gli devo insegnare un balletto Ad Anika Così Vai Kiki Allora, vorrei dire a tutti Che queste due persone Non vogliono perdere Quindi mi hanno invitato Per accannarmi tutti Zero Quindi Ah, io almeno C'è l'unico secondo No, dai È scrauso In verità Mi sto sfaltando Non c'è problema E tra chi chiudere Niente se lo fosse Qua non va bene Attenzione Attenzione Unseable L'espansione Terrafoil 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 Anche Urza Anche Urza C'è una cosa Poi Oh, foresta Bella Attenzione C'è il token foil Dai, però È lo squeal Ci sta Ci sta Ci sta Vai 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 Tu se devo trovare io qui dentro No, peccato con Urza Oh, una bella isoletta foil E una capra Capra Non è foil Capra Capra è foil Ma l'isoletta L'isoletta no Perché qua Con le parole Dai, dai Veloce Veloce Che troverai la montagna No, io voglio trovare La mia palude Bella La mia palude Forremmo il momento Io l'isola vale più Della foresta Mi dispiace Robin Udellit John Va nella foresta Furca, furca Ti rullerò Oggi Splend Oh Ma l'isola vale sempre di più Mi dispiace Eh sì Daniele va a due Sono felici La foil Oh, che bello Il crew foil Quindi ho vinto io Sì, ho vinto io Benissimo 4-1 3-2-0 E tocca io Dopo Magic Pokemon Tocca tocca Pokemon Tu non puoi Faccio come Le zende iridescenti Che fai? Butta tutto Iridescenti Iridescenti Italiano-Inglese Ah, le zende iridescenti Italiano-Inglese Inglese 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 Se sbusti Rimane anche qua Danie Quale vuoi? Io non ti parlo più Attenzione Oh, attenzione Pacchia Pacchia Lily Lily del vagabondo Attenzione Ragazzi Mi sa che Mi sa che Io ho sbagliato a fare una cosa Eh, però addio Attenzione Girate il monitor Tuber Bravo Bravo Onesto ma Secondo me Secondo me Questa foilatura vale di più Ma fra le altre cose Guarda qua prima Cioè mi dispiace qua Io non ho vinto Io ho stravinto Che bello Che bello Che bello Che bello Tutti insieme Ditino così Anche tu Vai Dichi Vai Dichi Vai Dichi Dai Mi farlo anche tu Che Chi che è a 4 Chi arriva a 5 E dice Vediamo Quindi dobbiamo girare fino a che non arrivo a 5 Cosa apriamo Guarda il signor camera Ma Vieni Movie pack Che ha tre busse Movie pack Vai Movie pack Chi piace Confessione oro Attenzione Vai Dobbiamo trovare il Alternativo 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 Attenzione Ragazza Maga Timone Ragazza Magamela Viviano d'Assalto Camerano Vuola dire Ragazza Maga Banana Era In mezzo Taglia Con l'Italia Questa vabbè Stavamo lasciata Ragazza Maga Kiwi Mi so che posso Sto giro Sto lato Era In mezzo Era Ok Drago Bianco Occhi Blu Bravissimo Fortissimo Spada Rivelazione Contorno Forveldrato Attenzione Daniele Daniele Si porta Daniele Non è in vantaggio Daniele Eh sì A meno che Non asfalti qualcun altro Ce la farò mai Massi Maga yogurt Maga yogurt Niente Buuuh Eh addio Eh addio Eh boss E' dietro di lei Allora Daniele dove c'ero Sì Tornaleggi Ah io farei qualcosa di particolare Sbusterei Iconic Master Dura sempre tutto a doppio quando lo dice Daniele Iconic Master Take the crown Take the crown Ok take the crown per sbustare leoval foil Che ha un valore impossibile Eh vabbè ma è impossibile Eh vabbè Lo facciamo come monustreche Guarda Dai dai Chi chi ha scelto Iconic Master vai No le ho trovate Eh vabbè Eeeh Il negozio ti vende bustine e carte E questo è Sì e che le mette a posto boss Quindi non è così E vabbè Vabbè Comunque Iconic Master Attenzione C'è il testa testa Daniele e Kiki con boss Questa mi piace Manatrain foil boss Concentrati Manatrain foil Da molto lontano Che coloro è Manatrain? Blu Blu Come le mille bolle Grigio Blu le mille bolle Codagan monument Ma attenzione Cioè Eh la scena di Serra E guardiamoci anche le Ancomo Niente male Sarra Angels Vai Vai su Sfidozzo Può esserci il pane dei giochi Kiki in vittoria Oh niente Io non so cosa sia Oh dai Per la perra Sintro ci sta Dai Potrei aver vinto Attenzione Per il momento in vantaggio boss Davvero? Sì Attenzione Sono in vantaggio io Vuol dire che Kiki non fa il quarto punto No il quarto ce l'ha già Kiki Cioè il quinto punto Attenzione Oh attenzione Cos'è? La foil La foil è pure rara Quindi mi sa che ho vinto io a priori Adesso Adesso sarà Allora innanzitutto il mio pretore mitico E quindi già ho vinto io di base Ha vinto Mani Basso e Daniele Buo Scendolo doppio pretore Ti è tutti a casa A casa Adios Ma è indietro lo sa Sta recuperando Adios vale 2 Canestro da fuori vale 3 Allora io con il youtube avrei allora già chiuso da no In verità Adios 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 Pokémon deve sbustare adesso Eh sì Vabbè Vabbè con boss che potrà di rinfinarsi Vabbè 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 Quattro contro quattro Quattro vari Quattro vari Però questa volta me la scelgo io la busta Dimmi che espansione però la scelgo io Ehm Ho ben fuocati io Ho ben fuocati italiano inglese Ita Italiano via Vai No io me la prendavo solo non mi figlio Vabbè Questa Io avrei scelto questa per Daniele E le patacche E le apro io Io la prendo quella con l'uccello Vai Vabbè E qua E questi busti non disfusando merito Allora attenzione parte boss che è livemente indietro C'è ancora troppo niente praticamente C'è ancora l'autogrill C'è ancora l'autogrill e Vabbè Fate voi non mi gioco più oggi Attenzione Attenzione Nada neanche per me Ooooo La faccia Però è un pareggio totale Ma attenzione Ma se non trovi GX non vince Te lo dico già Ma guarda Eh sì Attenzione niente Ma cos'è con GX è spiaggiato No dai C'è andata malissimo Io d'estate lo amo Per me è un po' come se Allora ragazzi Crimson Invasion Crimson Invasion Crimson Invasion A casa una Sta arrivando la nave E tre Vai Vai una per uno Ho già mettito le cose No si no E' per metterle io Stando su di un'altra serie E' tanto preoccupare Attenzione Boss potrebbe Attenzione Potrebbe Sbustare ancora il nulla cosmico Aia Aia ragazzi Aia ragazzi Aia ragazzi Aia Hai trovato già Io ho il bordino che brilla Non so dove è Attenzione mi sa che Daniele hai pupato Mi sa che Eh no Pumpatissimo Mamma mia Che asfaltone ragazzi Ma invece il mio bordino brilla Oh Ah io vorrei chiedere una cosa Come mai i Kiki sbusta sempre quelle col bordino E' un alolangole Ma è quello che dichiara la mia vittoria Quando una persona inizia a vincere in continuazione Un po' Già Di solito la cacciano Eh Di solito i tavoli di poker Vi fanno fare una brutta fine Se li vincono troppo Ma guarda sei lo Cioè tra le altre cose Con gli occhiali sei lo schissimo Ti sarà verso la strano Ma io lo lo conosco Già Ti ho perso Già Allora c'è la Regola di Natale Ecco Ecco Fatta ora C'è che ho fatto ora adesso davvero a me Ma credo che lui vince Di cui si deve vedere che chi ha fatto Come è stato più brutto vince Perché siamo tutti più buoni Ma non è vero Allora The winner Allora The winner The winner is Kiki Ahahahah Adesso vai di Tino Madre di Dio Si tocca Di Tino lo scomento Lo scomento E' vero Così Di Tino E' pronta Vai Kiki Vai Kiki Vai Kiki Ci richiederanno E' vero C'è uno premio questa strana Mi ha fatto un unboxing pazzesco L'avevo inventato adesso Che tristezza Diovers Spero che vi sia piaciuto Ah, dovevo venire di lì? Eh, si Volevo salutare Cioè, non so Un po' cosa c'è Cos'hai preso? Il pupazzo Vai benissimo Se avete un marshmallow Li trovate qua nel nostro negozio Si avanzano All'interno della Biscottiera Della Della Morte Nera A me non piacciono No, a Kiki non piacciono Neanche un po' All'interno della Della Biscottiera Della Morte Nera Grigia Esatto E' vero Ha finito il colore Ha finito il colore Buon Natale a tutti Da Camera Man Da Kiki che ha Sto baciando il marshmallow Da Daniele Da Boss è tutto Ci vediamo alla prossima Check Goodbye Ciao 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 Ciao